un pochino meno conosciuto, Stoppa e Vanna, che è la storia vera di una coppia di innamorati di questo paesino che si chiama Santa Sofia, in provincia di Bologna. Molto giovani, si chiamavano, ora ve lo dico, Guido Boscherini, nome di battaglia Stoppa, e lei si chiamava Giovanna, detta Vanna. Si erano innamorati e lui a un certo punto, lui non gliel'ha detto che faceva parte non gliel'ha detto per tutelarla, perché non corresse rischi, però a un certo punto ha dovuto partire per un'azione dicendo che andava a lavorare da qualche parte, è morto ed è stato il primo caduto della Brigata Garibaldi. E dopo i concittadini, sull'aria di una canzonetta commerciale, come succede l'olandesina, come succede spesso nel mondo popolare, si usa una melodia molto conosciuta e si cambiano le parole in modo che si diffonda facilmente, hanno scritto questa canzone che è la storia di Stoppa e Vanna. Posso aggiungere una cosa? Oh, sì. Cioè che poi le canzoni volano, per cui... quando i partigiani umbri della brigata, del gruppo di combattimento Cremona sono arrivati in Emilia, sì, i compagni emiliani gli hanno insegnato questa canzone e loro tornando l'hanno rifatta dedicandola a un partigiano morto a Marmore sopra la cascata. Bellissimo. Lunedì sera le mondine di Porporana, sì, l'hanno cantata per Maria Margotti, sì, uccisa, sì, dalla polizia di Scelba all'inizio degli anni 50. Cioè, queste canzoni, prima Mario mi diceva, quanto vivranno queste canzoni? Beh, hanno una vita che va al di là delle nostre possibilità di controllo, perché stanno nelle mani della gente che le rifà continuamente e le rende sempre nuove. Ci sono alcune melodie che partono dalla Prima Guerra Mondiale e probabilmente sono pure di origine popolare, che hanno delle parole contro la Prima Guerra Mondiale, che poi passano con la stessa identica melodia ad avere invece un significato dato per esempio dalle mondine. Poi diventano canti di resistenza, come addio padre, madre addio, eccetera. No? E sì, cambiano le parole, ma se la melodia è facile si diffonde bene e vivranno sempre. Diciamo qualcosa, allora. Santa Sofia, paese degli amori, viveva Vanna, fanciulla deliziosa, aveva gli occhi profondi ed azzurrini, amava Stoppa, il suo bel partigiano, ma un triste giorno egli dove partire, per la consueta caccia ai traditori, e la piangendo l'accompagnò sul monte, e lui dal monte la salutò così. C'è mia figlia, bravissima. Oh Vanna mia, mia fanciulla divina, oh Vanna mia, tu appartieni al mio cuore, tu sarai sempre la mia dolce bambina, di questo cuore, oh Vanna mia. Fece ritorno un giorno, sulla bandiera c'era un vessillo nero, tra i partigiani che fecero il ritorno, Stoppa non c'era, ahimè non c'era più, disse a Giovanna un partigiano in pianto, Stoppa riposa lassù in cima a quel monte, e la piangendo sentì strapparsi il cuore, e insieme al suo dolore senti cantare così, oh Vanna mia, mia fanciulla divina.